Buongiorno a tutti. Cominciamo ora una serie di video riguardanti il capitolo della logica. Questo capitolo lo trovate sviluppato a pagina 164 del vostro libro di testo per quanto riguarda la parte delle proposizioni logiche e a pagina 171 del libro di testo per quanto riguarda le regole di deduzione. Quindi suddividiamo questo capitolo idealmente in due parti. Perché in matematica andiamo a studiare la logica? Andiamo a studiare la logica per svariati motivi. Uno dei principali obiettivi della matematica è il ragionare bene, cioè effettuare dei ragionamenti validi, d'accordo? Quindi la logica si propone di verificare l'esattezza di opportuni ragionamenti. È chiaro che dopo la logica, dopo il capitolo riguardante la logica, faremo il capitolo riguardante la geometria, ed è un capitolo dove di ragionamenti se ne faranno veramente parecchi, va bene? Quindi la logica si propone di verificare l'esattezza di questi ragionamenti in modo che da una o più proposizioni sia possibile dedurre, d'accordo, altre proposizioni. La deduzione è una deduzione logica, va bene? Quindi da una o più proprietà, d'accordo, noi dovremmo essere in grado di dedurre logicamente altre proprietà che ci faranno progredire in un determinato ragionamento, va bene? Non solo, ma la logica poi è spunto per la costruzione di altri edifici matematici, primo fra tutti quel settore riguardante appunto l'informatica, va bene? Partiamo con alcune definizioni che sono estremamente importanti, sono definizioni di base della logica. L'enunciato, cos'è un enunciato? È un insieme di parole o simboli dotati di senso, va bene? Questa definizione in sé per sé, come dire, la teniamo lì e la sfruttiamo per andare a costruire qualcosa di più sostanzioso. Cos'è una proposizione logica? Una proposizione logica è un enunciato per il quale si può dire se è vero o se è falso, d'accordo? Quindi ci serve sapere cos'è l'enunciato, quindi un insieme di parole o simboli dotati di senso, che abbiano un loro senso nella nostra lingua, va bene, italiana. La proposizione logica invece è un enunciato, è un particolare enunciato, è un sottoinsieme di tutti gli enunciati esistenti, per i quali si può dire se questo enunciato è vero o falso. Facciamo alcuni esempi. Esempi di proposizioni, di enunciati che sono proposizioni, e esempi di enunciati che non sono proposizioni. Sono proposizioni i seguenti enunciati. Il 25 dicembre è Natale. Si può dire se questo enunciato è vero o è falso. Il 25 dicembre è effettivamente Natale. Lo possiamo dire incontrovertibilmente, senza tema di smentita. Va bene? Seconda proposizione. La Sicilia è un'isola. È una proposizione logica anche questa? Sì, perché possiamo tranquillamente dire se la Sicilia è oppure no un'isola. In questo caso è vero, va bene, anche la Sicilia è un'isola, come è vero, nella prima proposizione logica, che il 25 dicembre è Natale. Andiamo in quest'altra proposizione, il numero 7 è divisibile per 2. Anche questa è una proposizione logica, anche questo è enunciato una proposizione logica, perché possiamo dire se è vero o è falso, in questo caso è falso. Va bene? Il fatto che questo enunciato sia falso, infatti il numero 7 non è divisibile per 2, va bene? Non va assolutamente a inficiare quella che è la definizione di proposizione logica. Il numero 7 divisibile per 2 è una proposizione logica. Va bene? Milano non è una città della Lombardia, anche questa, nonostante sia falsa, è comunque una proposizione logica, è un enunciato, quindi un insieme di parole o simboli dotati di senso, per i quali si può dire se è vero o è falso. Va bene? Andiamo invece a dare degli enunciati che non sono assolutamente proposizioni. Domenica farò una torta.
Chi ce lo dice che farò una torta? Va bene? Può succedere, può anche accadere che io questa domenica non riesca a fare una torta. Non si può dire incontrovertibilmente, senza termine smentita, se questo enunciato è vero oppure falso. Come il seguente esempio, non è neanche questo, neppure questa una proposizione logica, va bene? Chiudi la porta. Non possiamo dire se questo insieme di parole o simboli comunque dotati di senso è vero oppure falso. È un ordine, chiudi la porta. Non è assolutamente una proposizione logica, va bene? Quindi sono proposizioni logiche, quegli enunciati per i quali si può dire se è vero oppure falso, va bene? Andiamo a dare adesso la definizione di proposizione semplice. La proposizione semplice è un enunciato formato da un soggetto e da un predicato. Andiamo a vederli esempio per esempio. Il 25 dicembre è Natale. Qual è il soggetto? Il 25 dicembre è Natale, è il predicato. Nella fattispecie il soggetto è ciò di cui parla il predicato. Va bene? Il predicato è Natale, parla del 25 dicembre. Il predicato è la parte che dice qualcosa del soggetto. Va bene? La Sicilia è un'isola, la Sicilia è il soggetto, è un'isola, è il predicato, per i motivi detti sopra. Il numero 7, soggetto, è divisibile per 2, predicato. Milano, soggetto, non è una città della Lombardia, predicato. Va bene? È una variabile logica della proposizione semplice, i cui due valori di verità sono solo vero o falso. Quindi noi in pratica affronteremo una logica a due valori, va bene? La nostra variabile logica assumerà due valori, o vero o falso, d'accordo? Quindi queste proposizioni, tanto per ribadire il concetto, sono affermazioni per le quali si può dire senza ombra di dubbio se siano vere oppure false. D'accordo? Noi quello che andremo a affrontare sarà il cosiddetto calcolo proposizionale. Io una cancellata, veloce. Più o meno ci siamo. Cosa si intende per calcolo proposizionale? Lo trovate a pagina 165 del libro. Per calcolo proposizionale si intende il combinare tra loro due o più proposizioni logiche, formando in questo modo proposizioni più complesse, dette proposizioni composte. Quindi, tra due o più proposizioni semplici, nella fattispecie utilizzeremo il 99% dei casi sempre due proposizioni semplici, va bene? Sceglierne tre significa appesantire notevolmente i calcoli, d'accordo? Quindi tra due proposizioni semplici, unendo due proposizioni semplici, possiamo ottenere quelle che si chiamano proposizioni composte. Ok? Il nostro obiettivo sarà studiare il valore di verità di queste proposizioni composte. Ok? Facciamo un esempio di proposizione composta, va bene? Che si ottiene dall'unione di due proposizioni semplici. Allora, consideriamo una proposizione A, scriviamo qui.
Marisa canta. Una proposizione B, Marisa studia. Va bene? E una proposizione C, Marisa canta e studia. D'accordo? A e B sono le due proposizioni semplici. Soggetto predicato, soggetto predicato. Va bene? La proposizione C è data dall'unione, vedete, Marisa canta e, sottointeso, Marisa studia, dall'unione di due proposizioni semplici tramite, scusate, una parola, eccola qua, questa parolina qua, che si chiama connettivo logico. Va bene? Quindi i connettivi logici cosa sono? Sono quelle parole utilizzate per collegare tra loro le proposizioni semplici, chiamate anche proposizioni atomiche, da atomi. Va bene? Quindi per collegare tra loro queste proposizioni semplici in proposizione che chiameremo appunto composte, dette anche molecolari. Va bene? Le proposizioni semplici vengono anche dette proposizioni atomiche, le proposizioni composte invece vengono dette proposizioni molecolari. Marisa canta e studia è un tipico esempio di proposizione composta o molecolare. Queste proposizioni composte o molecolari vengono anche dette, se ancora ce ne fosse bisogno di aggiungere definizioni, espressioni logiche. Va bene? Ci alleneremo più avanti nell'eseguire, nel calcolare i valori di verità di alcune espressioni logiche. Ok? Cosa sono i connettivi e soprattutto quanti sono i connettivi? Li andiamo ad elencare. I connettivi logici sono non, scriviamo qui, si chiama negazione, e congiunzione. O che si definisce disgiunzione inclusiva. Attenzione, o puntini puntini o che si definisce disgiunzione esclusiva. Facciamo una roba di questo tipo, siamo un po' più ordinati e lo tabuliamo in questo modo qua. Ok. Perfetto. Abbiamo poi altri due connettivi, se puntini puntini allora chiamato implicazione, abbiamo infine il connettivo se e solo se chiamato doppia implicazione. Bene. Questi sono i 6 connettivi logici che noi andremo a studiare. Nel modulo che stiamo affrontando, va bene? Tabellina che potete fare bene a casa, ok? State ben attenti.
Il valore di verità di una proposizione composta, per esempio, Marisa canta e studia, vedete che questa proposizione composta l'abbiamo costruita tramite il connettivo logico e, ok? Quindi il valore di verità di una proposizione composta lo si può trovare tramite uno strumento che si chiama tavola di verità. Quindi il nostro primo obiettivo è costruire la tavola di verità di una proposizione composta. Che cos'è la tavola di verità? Alla fine, tavola di verità, ne faremo parecchie di tavole di verità, è una tabella in cui si riportano le proposizioni semplici e quella composta. Va bene? Nella prima riga. Nelle successive righe si riportano le possibili combinazioni dei valori di verità delle proposizioni semplici, unitamente ai valori di verità risultanti dal calcolo della proposizione composta. Ok? Quindi, in conclusione, per stabilire se una proposizione composta è vera o è falsa, quindi è il nostro primo obiettivo dello studio della logica, bisogna, punto 1, conoscere il valore di verità di ciascuna delle proposizioni componenti, delle proposizioni semplici, quindi il valore di verità in questo caso di Marisa canta, il valore di verità di Marisa studia, va bene? E conoscere il significato di quelle parole che collegano tra loro le proposizioni semplici, cioè il significato dei connettivi logici. Ogni connettivo logico ha un suo significato. Ogni connettivo logico, nella connessione tra due proposizioni semplici, porta a calcolare un determinato valore di verità della proposizione composta. Va bene?